5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra 4 più, 100, destra 4 tieni, in, sinistra 3 meno, e destra 3, no, in, sinistra 4 all'albero chiude, in, destra 4 stai al centro, in, albero, destra 4 sconnessa per rail, sinistra 2 gira, 2 gira, in, destra 4 piena, in, sinistra 4 sconnessa, in, destra 3 più gira, 200, destra 3 in, sinistra 4, 100, destra 4 meno tieni, e sinistra 4, e, accenno, destro, sinistro, e, vuoto, destra 3 più, dosso, 150, albero, destra 3 più, no, e, sinistra 3 gira, alle fettucce, chiude, in, accenno destro, in occhio, buca, sinistra 3 lunga sotto, in, tornante destro, migliore di 1, 50, sinistra 3 e, destra 3 più, 50, sinistra 3 in, rail, sinistra 3 gira, per, destra 4 lunga, stai al centro, 50, rail, sinistra 3 più, apre 5, per, albero, destra 4 chiude, alla fine, 100 sconnessi, alberi, destra 3 più, apre, per, palo, sinistra 4 meno, no, e, occhio, destra 4 meno lunga, 200 sconnessi, fine, fine rail, sinistra 3 più, lunga gira, per, accenno, destro, sinistro, in, destra 6, due tempi, 100, destra 4, in, sinistra 4 scorri, occhio, subito, destra 2 gira, e, casa, sinistra 3, destra 3, subito, sinistra 2, no, apre 3 dopo, e, destra 3, no, 50, sinistra 3, e, destra 3, in, sinistra 4 all'albero, chiude, in, destra 3, gira, no, in, sinistra 3 più, no, 200, sinistra 4 lunga sotto, 50, destra 3, no, 200, sinistra 3 più, apre, 150, cartello, sinistra piena, e, destra 4 meno, 4, 19, migliorata di 3.